Il San Luca ha ancora fame. Dopo essersi aggiudicati con cinque giornate di anticipo il campionato, i giallorossi non fanno sconti nemmeno al città di Rosarno, andando a vincere per 3-1 al Giovanni Paolo contro gli Amaranto, che ora vedono in salita la strada per i play-off. Un match condizionato da un infortunio subito dall'attaccante di casa Corrao, che alla mezz'ora del primo tempo viene travolto in uscita dal portiere ospite Callejo. Per qualche istante si teme il peggio, ma il calciatore si riprenderà ed il gioco rimarrà fermo oltre mezz'ora in atteso dell'arrivo dell'ambulanza. Cominciano meglio gli ospiti, che prima ci provano sugli sviluppi di un corner grazie all'errata uscita di Panuccio. Poi tentano il colpo grosso con Romero, che non riesce a girare in porta un assist di carbone. Di lì a poco Bruzzaniti si presenta davanti a Panuccio, bravo però a fermarlo a tu per tu. La reazione del città di Rosarno è targata Corrao, è lui a crearsi da solo una bella chance, ma la sua girata sfiora la traversa. Al ventiduesimo il vantaggio del San Luca grazie a un tiro dal limite di Romero. immediata la reazione locale, targata Corrao in diagonale, ma il portiere del San Luca devia. Al trentesimo l'episodio dell'infortunio e alla ripresa le due squadre sembrano ancora un po' contratte, dopo quanto accaduto, e non riescono a creare occasioni se si eccettua una chance fallita da pochi passi da parte di Carella. Nella ripresa i ritmi sembrano ulteriormente calare e ne approfitta il città di Rosarno, che sugli sviluppi di un corner trova il pari con il capitano Paparatti. Il match sembra non decollare più, ma proprio nei minuti di recupero cambia tutto. Il San Luca infatti passa in vantaggio. Sugli sviluppi di un calcio di punizione Carella è bravo ad impattare la palla e a superare Panuccio. Poco dopo arriva anche il Tris, palla lunga spizzicata di testa per Grillo, che è bravo a vedere Panuccio fuori dai pali e beffarlo con pallonetto dalla distanza. Un KO che allontana la squadra di Perna dal quinto posto, ora occupato in solitaria dal Branca Leone. Per il San Luca, l'ennesimo successo in una stagione straordinaria.